Non pensavano alla difesa, giovani, fuerti e manica tesa. Come sciucavano erano uno tesoro, tutta la gente cantava a coro. Tugini, uno scherza e uno spetta, li trasiano un collo, come corpetta. Non l'esse mai fatto, ogni cristiano era matto, lavano all'aria cappotti e cappietri, suonite trombe e campanietri. Un sciucallo cappietro russo, una pallava con il flusso e il riflusso, e diceva, madonna mia, benedici la squadra mia. Molte sono rimasti senza oce, qui si chiamava tifo con la croce. Gli neridini a tutta fretta sapevano fare lo cuore, a corpetta. Non dottore di brindisi, San Teodoro, riniti puro su bello foro. Dillo tu, scritto avversi, dalla squadra di Nardò, non ci sono fessi. A voi. Grazie Rino. Anche per la tua verba.